Cime Castrain sono proprio uno di quei posti che racchiudono il carattere delle Giulie, selvaggio, appartato e poco abbattuto, ma al tempo stesso con una forte impronta storica. Resti di trincee, postazioni e mulattiere della Grande Guerra rendono il luogo ancora più suggestivo, sospeso tra bellezza e malinconia. Percorsa la Val Racolana dopo circa 4 km dal Sella Nevea, presso il cipo del memoriale, sale la strada che porta alla Malga Grand Agar. Dalla Malga prendiamo il sentiero 6A28 verso l'incrocio col 6A25. Oltrepassato il rifugio Corsi, saliamo verso la Forcella Mosè. Quindi il sentiero Anita Goitan ci porta prima a Cime Castrain, poi alla Forcella Lavinal dell'Orso. Chiudiamo l'anello sul 6A26, 6A25 e 6A28. La strada verso la Malga, pur avendo dei tratti in cemento, è molto disastrata. È quasi necessario avere un'auto con trazione su 4 ruote oppure un fuoristrada. Eccoci alla splendida Malga Grand Agar. Le mucche ci aspettano curiose. Si parte già da una bella quota, siamo a oltre 1500 metri. Prima percorriamo il sentiero 6A28 che si interseca col 6A25. Passiamo sotto il campanile di Villacco, dal quale scende una leggera e rinfrescante cascata. Lasciamo il rifugio Corsi sulla nostra destra. Guarda qui il rifugio Corsi, chiuso da chissà quanto, ma noi siamo ospiti di gente unica e le funivie le facciamo a Trieste e qui lasciamo chiusa la teleferica del Corsi. Sopra di noi cominciamo a trovare gli stambecchi. Ne vedremo molti altri durante l'escursione. Ecco il rifugio Corsi, a mio parere nella posizione più bella delle montagne friulane, purtroppo da anni abbandonato. Sopra di noi una spettacolare vista su un anfiteatro di cime. Proseguiamo verso la Forcella Mosè, che può portare anche verso lo Jofffuart. È un sentiero ripido ma facile, non ha particolari punti esposti. Siamo a Forcella Mosè, davanti a noi si vedono molto bene le cime dello Jof di Montasio. Sul lato nord-ovest il canalone scende ripido e roccioso, verso la Alta Spragna. Qui pochi resti di un caposaldo austriaco.
proseguiamo sul sentiero Anita Goitan verso le cime Castrein. Ci siamo attrezzati per ferrata, ma troviamo solo 2 piccoli tratti di corda. Il sentiero prosegue con dei tratti un po' esposti, ma non eccessivamente. Ci lasciamo alle spalle lo Joffwart. Cominciamo a trovare i primi resti delle postazioni della Grande Guerra. Questo al tempo era territorio austriaco. Qui c'era una teleferica, ci sono ancora i resti. Lunghe trincee, ancora in buono stato, che arrivano fin quasi sulla prima cima delle Castrein. Una delle postazioni in caverna. Proseguiamo in cresta verso l'altra cima, che è molto più interessante. Questa è l'ultima e incredibile postazione austriaca verso il fronte italiano del Crenjedul. Era un caposaldo che fu per un periodo nel 1915 conquistato dai soldati italiani. Lo mantennero per poco tempo, visto la difficoltà dei rifornimenti. Ripreso dagli austriaci, lì rimasero fino alla ritirata di Caporetto. La bellissima scalinata che sale verso la galleria della postazione. Altro che passo degli scalini. Qui sono gli scalini. Le gallerie che attraversano completamente la cima Castrein Est. Una delle bocche da fuoco, come si può vedere, era direttamente affacciata verso il passo degli Scalini. Lì si trovavano i trincieramenti italiani. Con attenzione scendiamo la esposta e ripida scaletta per riprendere il cammino verso la forcella Livinal dell'Orso. Riprendiamo il sentiero Anita Goitan, passando sotto una delle cime Castrein, sulla quale si vedono le uscite delle gallerie. Davanti a noi la magnifica visuale del Crenjedul. Anche da lontano si può vedere molto bene la via attrezzata Ceria Merlone.
Certo che però sti segni qua era appena tornato a casa Ulisse quando li hanno fatti, cioè Anita Goitan. Il sentiero in questo tratto è veramente fatiscente, evidentemente è anche poco percorso. Giungiamo ben presto alla forcella Lavinal dell'Orso. Qui parte anche un sentiero che scende verso il bivacco Mazzeni. Ci sono alcune targhe che ricordano degli avvenimenti successi negli anni 30. Prendiamo il sentiero 6,26 fino ad intersecare il 6,25 che porta verso il passo degli Scalini. Un bel gruppo di stambecchi, maschi giovani e femmine, ci guardano curiosi. Sono molto socievoli, ci seguono per un bel tratto. Su una roccia una bella marmotta con il suo fischio avverte le compagne. Un grazie a tutti gli amici del canale, iscrivetevi e attivate la campanella. Vi arriverà così l'avviso dei nuovi video.